Musica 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 Buon pronti e questa sera c'è uno spettacolo bello pieno di energia di avventure nostro cast artistico e quindi ballerini, i cantanti, gli artisti di MSC Fantasia vi portano alla scoperta del magico mondo dei pirati, signore e signori ladies and gentlemen for each night per voi questa sera is Pirates Classica Calizani Rollo up out of the waves and swallow the stars Let's people Captain Billy Bow 機 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti